Ci sono imprese che non si dimenticano. Lo ripete sempre Van Gran quando finisce di stampare un libro di cui va fiero. Lo giorno migliore se quello ancora non venido. Ed è per questo che di notte non dorme mai, deve acchiappare la luce del sole prima degli altri, faticare, pedicolare, traballare. Che forse voleva dire trabaccare, comunque lo stesso. Zosima però non è da meno, anche lui ha sempre qualcosa in testa che si muove svelta come ali di un insetto, una mosca, una farfalla. Zampe de cavalletta, zampe de cavalletta, così dicevano gli indovini di Cannaregio quando era bambino. Anche ora che qualcuno gli ha spaccato la fronte non pensa che al chierico pettirosso, calcola il tempo che ci vorrà per arrivare a buon pensiero e pensa al gran rischio che corre se davvero si accorgono che lui ha inventato un sacco di bugie mentre leggeva le pergamene, ha mosso uomini, armi, denari e l'esercito del Castigliano per una guerra che non si farà. Una mano gli tocca la ferita e Zosima apre gli occhi, si guarda intorno. È in un alloggio con altri soldati, ma è presente pure il Castigliano, fatto raro. Siede sullo sgabello pieghevole che si porta durante le campagne militari e fissa il tavolo pieno di carte intercettate. Devono servire a qualcosa di importante, altrimenti le avrebbe bruciate, come fa di solito. Abla, incalza avvicinandosi a Zosima con la prima pergamena che afferra. Ha un tono diverso, la voce dura, lo sguardo accigliato. Zosima getta un'occhiata ai fogli. Poi vede Giacomotto che è pure lì in attesa e torna a seguire la grafia. Casa d'Aragona. Migliaia di fanti sono mobilitati per la guerra, dice. Muerte, grida Esteban il Castigliano appena sente queste parole. Accarezza l'impugnatura della spada, strappa di mano a Zosima la pergamena e prova a ficcarci lui gli occhi. Sarà forte come un toro quando ha i nemici di fronte, ma ha il difetto di perdersi tra i segni della scrittura, come in un mare senza busso alle stelle. Vamos alla suerte senza ritardo, grida con tutta la voce che ha in corpo. Ha ripreso a nevicare, ma non accetta di aspettare l'alba. Quando abbaia in quel modo è meglio sparire, nessuna protesta, chi smonta le tende, chi spegne i fuochi, chi carica i carri. Giacomotto si è fatto portare il cavallo e ci monta con un salto. Più tardi, dopo che hanno ripreso la marcia, si accosta a Zosima che tiene il passo degli altri con trovoglia. È strano, comincia con un'aria un po' beffarda. Camminiamo, ma non vedo corazza e armatura. Non so di quale guerra parlino le pergamene che leggete, e dà un colpo di sperone. Un brivido attraversa la schiena di Zosima, e se Giacomotto si fosse accorto del gioco, adesso non è tempo di far calcoli. Il terreno è scosceso, da Esteban il Castigliano va a scavezzacollo, pretende a tutti i costi di appostarsi sulle rive del lago Bourget prima che finisca la giornata. Come riesca a conoscere le strade con tanta neve è un segreto. Il ghiaccio rende viscido il sentiero e non si capisce il confine tra i campi di erba e i sentieri, non si vedono fiumi e scarpate, eppure guida i suoi fanti nel buio, attraversa dirupi, si cala nelle fessure delle rocce e non rallenta se incontra un ostacolo. Durante la notte la marcia oltre il valico del Moncenisio. Dura una notte la marcia oltre il valico del Moncenisio. Verso l'alba finalmente cessa l'ululato dei lupi e le ore passano senza che si veda una lanterna all'orizzonte.
A giorno pieno, appena compaiono i comignoli di un villaggio, Zosimo esce dalla fila, si ferma a riprendere il fiato. Sotto un albero Giacomotto ne approfitta per scendere da cavallo e mettergli il coltello alla gola. Che c'è scritto sulle carte? Pericolo di guerra, giura Zosimo, e fa una croce con le dita e le bacia. Ci sono aragonesi e svizzeri intorno a Montpensier. A Giacomotto basterebbe un movimento e i dubbi finirebbero per sempre in una pozza di sangue. Qualcosa però gli suggerisce di non farlo. Vuole andare fino in fondo a questa faccenda, capire dove porterà i dragoni di Montpellier, il veneziano. Dalla faccia falsa. Solo allora potrà decidere. Si volta alla truppa che dista una cinquantina di passi, ma è già sparita nella nebbia. Stacca il coltello dalla gola di Zosimo e lo fissa con gli occhi di una serpe sospettosa. Se l'ombra verticale si accorge che state imbrogliando le sue armate, dice, vi squarta con un colpo di stradiotta. Capitolo 9. Un colpo di stradiotta. È da un po' di tempo che Zosimo si addormenta la sera con la speranza di rivedere il nuovo mondo, mentre li corre incontro a braccia spalancate, o Simplicio che gli fa scherzi, o suo padre Mosè che compare sotto forma di passero o di farfalla. Invece non succede niente, non sogna più. Le sue notti sono un deserto di fumo denso e nero. Tutto perché è preoccupato. Sa che non potrà continuare a manipolare le notizie che legge sulle carte. Ormai sono 10 giorni che marciano dalla mattina al tramonto. Ma non si vede l'ombra di un esercito. Che avverrà quando capiranno che è tutto un inganno? E poi c'è Giacomotto che non dà respiro. Sta attento a misurare la curvatura del sole. Aguzza le orecchie ai richiami degli animali, fissa l'orizzonte in cerca di indizi e viene da Zosimo. Pure oggi nessuna scaramuccia, e aizza il cavallo alla corsa. Non volano uccelli tanto il freddo, il sole tramonta più lentamente, i dragoni si infilano in una bettaia così fitta che devono camminare uno dietro l'altro e tagliare gli alberi che bloccano il carro con l'arma segreta. Esteban, il castigliano, si ferma a guardare il solco che le ruote lasciano nel ghiaccio. Non pronuncia una sola parola che non sia di incitamento. Adelante, hombre, adelante. Calcola la distanza che manca dalla cima e scosta con la lancia i rami che penzolano. Poi ritorna alla testa della compagnia e grida di far presto. Vamos alla suerte, hombre.